Qua Bruno adesso che il zucco è tornato che non c'è, eh? Va bene! Ma non è che lo fai fare, eh? Non è che lo fai fare, eh? Perché voi c'è anche il temerlo con il pagnolo, prima di temerlo! Prima di temerlo! Capito? Prima di temerlo! L'onga! L'onga! Sì, io lo faccio! Ma c'è temerlo! Ma di questi temerli c'è anche voi qua! Te lo fichi! Vuoi te lo fichi? Vuoi te lo fichi? Che ti dai? No! Chiedi te lo fichi che vai! Metto il bè! Sì! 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 So! 1! 1! Sì! 1! Sì! 2! 3! due